Ciao ragazzi, oggi parliamo di Eddie Robinson, detto Major Guns, a sottolineare le sue enormi braccia. Un power builder che negli anni 80 emerse giovanissimo nel panorama del powerlifting e del bodybuilding americano e mondiale. Dopo un'infanzia vissuta nello sport, dalla box al braccio di ferro, dalle aspirazioni di affermarsi come giocatore di football professionista alle difficoltà economiche della sua famiglia, che lo obbligarono a rinunciare ai suoi sogni per cominciare a lavorare per aiutare i suoi genitori. Eddie si è dovuto confrontare molto presto con la realtà e le difficoltà della vita, ma è sempre riuscito a risollevarsi e ripartire, cercando di cogliere ogni singola opportunità che incontrava sul suo cammino. Ricordiamo gli incontri con i principali personaggi di riferimento del mondo del ferro, da Joe Weider che lo convince a dedicarsi al bodybuilding a tempo pieno e lo supporta economicamente, ad Arthur Jones che lo introduce agli allenamenti abbreviati ad alta intensità e col quale Eddie collabora a diverse iniziative. E ancora Fred Hatchfield, il popolare Dr. Squat, Vince McMahon che lo porta nella WBF, facendone uno dei personaggi di riferimento della sua federazione. E infine l'attività di modello in ambito fitness, che lo porta ad apparire su oltre 80 copertine delle riviste di settore, facendone uno dei volti di riferimento del bodybuilding per il grande pubblico. Dopo essersi ritirato dalle competizioni nel 2002, Eddie è rimasto vicino al mondo dello sport in veste di personal trainer e con la presidenza della NABBA USA ottenuta nel 2016. Atleta appassionato e indomito, Robinson pianificava di tornare sul palco nel 2018, a oltre 50 anni, per gareggiare nella categoria Masters. Iniziativa non concretizzatasi a causa di una caduta rovinosa avvenuta in palestra in circostanze rocambolesche, nella quale ha riportato diverse lesioni alla colonna vertebrale, spalle, anche e viso, che hanno richiesto diversi interventi chirurgici e una lunga convalescenza per rimetterlo in sesto. Seppur passato fra gli alti e bassi della vita, Eddie mantiene una visione ottimista e positiva verso la vita e continua a rimanere vicino al mondo dello sport e della comunità con diverse iniziative. Ricordiamo la sua associazione di beneficenza, la Helping Hands. In sintesi, un grande campione e un personaggio positivo. Oggi ne ripercorriamo brevemente la vita e la carriera sportiva. Enjoy! Eddie Robinson nasce il 22 settembre 1964 a Akron, in Ohio, ultimo nato in una famiglia con 6 figli, 4 femmine e 2 maschi. Suo padre è un uomo d'azione e si allena tutti i giorni nella loro cantina, facendo trazioni alla sbarra e push-ups, e coinvolge anche il piccolo Eddie, che intorno ai 6 anni comincia ad allenarsi insieme a lui. Negli anni della scuola Eddie pratica diversi sport, dal powerlifting alla box al braccio di ferro, ma da buon ragazzo americano, il suo sogno è diventare un giocatore di football professionista e sembra avere un discreto talento al riguardo, tanto che viene invitato a giocare nell'Ohio State. Purtroppo il suo sogno non si concretizzerà, la sua famiglia incappa in una serie di problemi economici e nel 1982 si trasferisce in Florida ed Eddie è costretto a cominciare a lavorare a tempo pieno per aiutare la famiglia rinunciando al football. Attraversa un periodo di frustrazioni, ma non si perde d'animo e, valorizzando la sua ottima genetica per gli sport di potenza, rifocalizza le sue aspirazioni con l'obiettivo di diventare il powerlifter teenager più forte del mondo. E di sicuro ha le carte in regola per emergere nel powerlifting. Intorno ai 15 anni era già in grado di sollevare 135 kg su panca piana, a sottolineare il suo ottimo potenziale atletico. Eddie sviluppa la sua carriera come powerlifter fra il 1984 e il 1986 e brilla soprattutto per la sua forza incredibile alla panca piana, alzata nella quale ha stabilito 2 record mondiali nella categoria fino a 100 kg, come teenager nel 1984 sollevando 260 kg al Buckeye Strongman e in seguito nel 1986 sollevando 276 kg. E non dimentichiamo i 374 kg sollevati nello squat. Questi eventi lo mettono nel radar di Joe Weider, che, impressionato dal potenziale atletico di Eddie e dal suo look accattivante da ragazzone americano, gli offre un contratto di sponsorizzazione, invitandolo a dedicarsi al tempo pieno al bodybuilding e alla carriera di modello fitness. Ed Eddie, che sa cosa vuol dire trovarsi in difficoltà economiche, prende l'occasione al volo. Esordisce nel bodybuilding nel 1982, vincendo il Mister Largo, e fra il 1982 e il 1984 parteciperà a numerose competizioni come teenager, ottenendo sempre ottimi piazzamenti. La sua carriera prende il volo nel 1986,
quando vince la categoria dei pesi massimi e il titolo assoluto ai campionati NPC Junior National. A seguire, nel 1989, vince il titolo assoluto al Mister USA, conquistando la Pro Card IFBB. Comincia a gareggiare sul circuito pro al Niagara Falls Pro Invitational del 1990 e con un peso in gara sui 97 kg, distribuiti su 1,73 m di statura, ottiene una splendida vittoria. Lo stesso anno sarà decimo al Mister Olympia. Sembra destinato ad una carriera agonistica ai vertici nella IFBB, ma arriva l'offerta di Vince McMahon, che gli offre un lucrativo contratto ed Eddie, da uomo pratico, lascia perdere i suoi sogni di vincere la Coppa dell'Olimpia e accetta di passare nella WBF. È consapevole che questo passaggio lo metterà in cattiva luce con la IFBB, ma decide di puntare sulla sicurezza finanziaria. Purtroppo la WBF ha vita breve e dal 1995 Eddie torna a gareggiare nella IFBB, dove gareggerà fino al 1999, prendendo parte ad una decina di competizioni, ma senza riuscire mai ad arrivare sul podio. Ma del resto Wilder non gli chiedeva di vincere, voleva che Eddie si mantenesse in forma e rimanesse presentabile, senza esagerare con i volumi muscolari, perché il suo look accattivante serviva a vendere le sue riviste, Muscle and Fitness e Flex. Dopo un ottavo posto ottenuto al Toronto Pro Invitational nel 1999, Eddie chiude con le competizioni. Si ritirerà definitivamente dallo sport agonistico nel 2002, ritenendo che i canoni di giudizio nel bodybuilding fossero diventati troppo esasperati, ma sentiamo dalle sue stesse parole le sue considerazioni al riguardo. Una delle ragioni per cui ho deciso di ritirarmi è perché ho cominciato a notare un cambiamento nello sport. Ho parlato di queste cose con Joe. Avevo un contratto con lui e gli ho detto che non c'era modo per me di assomigliare ai nuovi campioni. C'erano troppi farmaci e sintoli in gioco adesso e io non me la sentivo di seguire questa strada e sapevo di non potermi piazzare bene in gara. Joe mi guarda e dice: per quale motivo credi che io ti sponsorizzi? Non mi interessa che tu vinca le gare, mi interessa vendere le mie riviste. Mantieni il fisico che hai e non importa se vinci o perdi in gara, le tue foto vendono bene e questo è quello che ho fatto. Poi arriva il giorno che Joe mi dice che aveva venduto le sue riviste perché la gente non le comprava più, quindi non mi avrebbe rinnovato il contratto e allora ho capito che per me era venuto il momento di ritirarmi. Atleta appassionato e indomito, Robinson pianificava di tornare sul palco di gara nel 2018, a oltre 50 anni, per gareggiare nella categoria Masters della NABBA. Purtroppo una caduta rovinosa, avvenuta inciampando su un cane che gironzolava indisturbato per la palestra, gli provoca gravi lesioni alla colonna vertebrale, alle spalle, alle anche e al viso, costringendolo a subire numerosi interventi chirurgici e a trascorrere una lunga convalescenza per rimettersi in sesto, obbligandolo a rinunciare ai suoi sogni di tornare a gareggiare. Oggi Eddie, che oltre ad uno sportivo e un uomo di fede, continua a rimanere vicino al mondo dello sport e alla comunità in veste di personal trainer e attraverso iniziative di beneficenza in aiuto alle persone bisognose. Sul piano della vita privata, le cronache indicano che ha 2 figli, Cara e Seth, avuti da una precedente relazione, e oggi è fidanzato con Kelly, che vediamo insieme a lui nel video. In palestra Eddie ha provato diversi metodi di allenamento. Partendo dalle sue radici nel powerlifting, è passato attraverso gli allenamenti ad alto volume e frequenza tipici del bodybuilding della sua epoca e, grazie al suo contatto con Arthur Jones, ha avuto anche modo di approfondire le tecniche di allenamento ad alta intensità, un approccio che ritiene efficace per la popolazione in generale, ma non il metodo ottimale per gli atleti agonisti. Racconta che nel 1987 ha partecipato ad un esperimento con la compagnia Nautilus, che lo mise sotto contratto per farlo allenare ad alta intensità, 3 volte a settimana, con allenamenti full body da 30-35 minuti ciascuno, ma ricorda che i risultati non furono molto brillanti e non riuscì ad ottenere il picco della sua forma con quel protocollo. A fronte della sua lunga esperienza, Eddie preferisce un approccio all'allenamento con maggiore frequenza e volume di lavoro. La sua split preferita consiste nell'alternare 3 giorni di allenamento con un giorno di riposo, per poi ripetere la sequenza. Per quanto riguarda la programmazione degli allenamenti, Eddie è un cultore della semplicità e dell'allenamento istintivo, cioè dello stabilire un ottimo rapporto col proprio corpo, per capire quando è il momento di spingere al massimo e quando invece è il momento di tirare i remi in barca per favorire il recupero, e ritiene che non ci siano segreti nell'allenamento, soltanto impegno, buona volontà, il saper ascoltare il proprio corpo,
Poi sarà la propria genetica a fare il resto. Famoso per l'impressionante sviluppo delle braccia, un tipico allenamento per i bicipiti e i tricipiti utilizzato da Eddie era il seguente. Iniziava l'allenamento dei bicipiti con 4 serie da 10-12 ripetizioni di curl con manubri alternati. Proseguiva con 4 serie da 10-12 ripetizioni di curl con bilanciere. Poi 4 serie da 10-12 ripetizioni di curl con bilanciere alla panca Scott. E per finire 4 serie di curl alla panca Scott con manubrio. La routine dei tricipiti iniziava con 4 serie da 10-12 ripetizioni di push down al cavo. Poi 4 serie da 10-12 ripetizioni di French press con bilanciere. E ancora 4 serie da 10 ripetizioni di dips. E per concludere 4 serie da 10-12 ripetizioni di estensioni tricipiti con manubrio da seduto, per un totale di 16 serie sia per i bicipiti che per i tricipiti, per un bel volume di lavoro. Sul piano nutrizione, Eddie ritiene che l'alimentazione sia la componente fondamentale per il successo nello sport e sottolinea l'importanza di curare la flora batterica intestinale, assumendo alimenti biologici e soprattutto yogurt ricchi di fermenti lattici. Questo al fine di assicurarsi un'assimilazione ottimale dei nutrienti, un concetto che ha appreso da ragazzino e che lo ha accompagnato tutta la vita. Fra i suoi alimenti di riferimento cita il latte di capra, lo yogurt con fermenti vivi, i crauti, il miele integrale, le verdure e le carni biologiche. Dotato di un forte appetito naturale, quando gareggiava nel powerlifting, Eddie seguiva una dieta piuttosto libera, ma una volta passato al bodybuilding ha dovuto seguire un protocollo alimentare molto più strutturato, adottando una dieta ad alte proteine, medi carboidrati e pochi grassi, suddivisa in 5-6 pasti quotidiani, e non fa un segreto del fatto che ritiene la dieta la parte difficile del bodybuilding. L'allenamento per lui è la parte divertente. Riassumendo, Eddie Robinson è stato un power builder molto conosciuto negli anni 80-90. Dopo aver stabilito un paio di record di sollevamento alla panca piana, su suggerimento di Joe Weider, Eddie si è dedicato a tempo pieno al bodybuilding, riuscendo a diventare un atleta professionista e a sviluppare una redditizia carriera come bodybuilder e modello fitness. Con oltre 80 copertine sulle riviste al suo attivo,
Eddie è stato un atleta di grande influenza nel settore, anche senza vincere neppure una gara come professionista. Dotato di una grande predisposizione per gli sport di potenza, la storia di Eddie evidenzia che per emergere ci vogliono talento, fortuna, caparbietà, senso pratico e un certo fiuto per gli affari, e che per durare nel tempo è necessaria una grande capacità di adattarsi alle situazioni che cambiano, senza mai perdere di vista i propri valori. Uomo di fede, impegnato anche in attività a supporto della comunità, Eddie Robinson è un personaggio caparbio ma anche generoso e altruista, che dimostra come si possa diventare campioni di bodybuilding senza necessariamente essere degli esaltati, egocentrici ed egoisti. Un esempio positivo sia come atleta che come uomo. È tutto per oggi e considerato il periodo, ne approfitto per farvi i migliori auguri di un felice anno nuovo. Noi ci vediamo l'anno prossimo. Ciao, a presto!